Benvenuti. Come primo talk la track italiana della giornata abbiamo il talk su Postgres e Raspberry Pi di Ruben Souza, la parte brasiliana di Second Quadrant Italia. E per iniziare qualcosa non va bene a parte il mio italiano, no? Funziona quello o questo? Può essere questo. E che non va bene? Ogni anno c'è un numero più basso di studenti che va all'università per iniziare a fare computer science. E di questi studenti che vanno all'università per fare computer science, il livello di skills che loro iniziano sono i bassi, il livello iniziante sono i bassi. E per risolvere questo sempre parlo dell'educazione, educazione. La proposta di questo talk è una forma di hackeare l'educazione. Io sono Ruben Souza, lavoro a Second Quadrant come System Admin e Postgre Consultant e oggi il talk è Postgre on the Raspberry Pi. E scusate per il slide in inglese, però non sapevo se era in inglese o in italiano, quindi fa tutte e due, no? E va bene. Prima di iniziare, per ringraziare i pioneer che hanno iniziato con questo, Giuseppe Broccolo, che è la prima persona che ha iniziato a installare Postgre e fare tutto questo lavoro in Postgre con Raspberry. E qui la parte sociale, c'è il contatto del Second Quadrant, Twitter, se vuoi twittare, questi sono i hashtag. Questo qui, abbiamo un blog per Postgre con Raspberry, se vuoi guardare dopo. C'è lì spiegazioni per compilazione, installazione, utilizzo generale. E questo è un repositorio con un playbook di Ansible, che è lo che utilizziamo per fare l'installazione di Postgre in questo cluster. E prima di continuare, il senso di hackeare l'educazione. Hacker o hackeare qualcosa c'è un senso che può essere dubbio. E la verità, hackeare è una cosa buona. Io ho trovato questa spiegazione in questo libro di Werner Gehring, che è una spiegazione che mi piace. Hacking è godere la sfida di risolvere problemi di una forma creativa. E la proposta qui è risolvere il problema che c'è nell'educazione. E il sistema è il sistema educazionale, che non è perfetto. Qui è un generale del talk. Per iniziare, ritornando al punto iniziale. Nel 90, la década del 90, quando gli studenti andavano all'università, normalmente la maggioria degli studenti avevano un'esperienza di programmazione prima. Quindi, quando iniziava il primo anno, già aveva un'idea, qualcosa che aveva fatto quando era al liceo o quando era prima del liceo. E questo ha cambiato, inizia nel 2000-2010, anche oggi, di questi studenti che vanno lì, se qualcuno c'è un'esperienza superficiale, normalmente coinvolto con web design o qualcosa così. Quindi il livello tecnico ha cambiato troppo. E per non solo dire questo, come lavoriamo con dati, è meglio per guardare qualcuno dati per si basare, no? Questi dati, io ho preso questi dati degli Stati Uniti, non ho trovato qualcosa qui fatto così in Italia o in Europa, voglio fare una ricerca dopo. Se qualcuno di voi va a guardare, questo è pubblico, faccio un paragone, un confronto lì tra il job market negli Stati Uniti e anche la parte di formazione di liceo e bacharel, che secondo si fece nell'università, licenziati, per fare un paragone di tutte e due. Qui è un sviluppo del numero di licenziati in università che c'è PhD negli Stati Uniti. E si può guardare qui che fino al 2001 andava bene, dopo c'è una caduta enorme, dopo il 2008-2009 inizia ad andare su, però questo cambiamento è giustamente di che parlo io. E oggi è possibile guardare questo, come a Second Quadrant, penso che questo in tutta azienda che lavorano con tecnologia, quando inizia a cercare una persona che c'è un livello tecnico è complicato da trovare, perché oggi non è, c'è un gap di lavoratori. Qui
è del mercato, è il job market. Questo qui è una stima del 2012 al 2022, che loro fanno una stima in accordo con la situazione che è oggi presente, del numero di new jobs, nuovi posti di lavoro, che va a essere al 2022, quindi 10 anni. E questo qui, loro fanno questo in generale, no? Questo è solo dei STEAM jobs. Questi STEAM jobs, non so se qualcuno conosce, è una forma che negli Stati Uniti loro hanno classificato Science, Technology, Engineer and Math, che è la parte nostra, no? Quindi lavoro coinvolto con questo. E lì va di ingegneria, a parte matematica, e questa qui è la parte con computer science. Pode vedere che il numero di posti di lavoro, che è una stima di aprire 9 posti di lavoro fino al 2022, è la più grossa in comparazione con tutti gli altri settori di STEAM. Quindi ha bisogno di avere troppe persone fino al 2022. Questo qui sono new jobs, quindi vacancy, offerta di posti di lavoro che sono create che non esiste oggi. Questa qui è totale, sono la che esiste oggi, che le persone se va a retirement, non so come dice questo. Pensione, grazie, va a pensione insieme al nuovo posto di lavoro. Se fa un paragone tra questo qui e il primo che è dei licenziati, che è la parte interessante, abbiamo questo grafico. Quindi, qui sono il total jobs, il numero di graduati comparato con la stima del numero di posti di lavoro. Poi vedere che c'è un piccolo gap, non c'è persone sufficienti per tutti questi posti di lavoro. E questa è l'area di computing. E l'altra area di STEAM sono così, life science, c'è troppe persone che si licenzia in comparazione con i posti di lavoro. Si laurea, si laurea. Grazie. E nostra parte qui c'è un gap. Questo è il risultato di tante cose, però una cosa che succede è che nella scuola oggi, questo cambiamento che è successo dagli 90 al 2000, è che nella scuola ha cambiato, loro hanno iniziato a produrre consumatori invece di persone che crea, persone che portano soluzioni. Quindi questo advertisement è una cosa normale. Ho lavorato in scuola in liceo, high school. C'è scuola che fa una classe di Learning Office, Microsoft Office, e loro chiamano questa classe una classe tecnica di informatica. Quindi gli studenti imparano a utilizzare Office. È questo, l'ora di informatica è questo. Quando lui finisce non sa fare nulla, è un consumatore, non sa creare. E questo c'è il risultato prima di questo tutto il grafico che abbiamo guardato. In comparazione con le due generazioni di persone, prima, se qualcuno di voi qui ha avuto la chance di utilizzare Commodore e Spectrum, si poteva aprire, si poteva distruggere, si poteva fare tutto, perché voleva, non era che il professore nella scuola pedeva questo. Quando iniziava la scuola già aveva un conoscimento di prima. In comparazione alla generazione di oggi, il computer è diventato un prodotto casalingo. No? Ah, bravo. Dove è il computer qui? Bellino, però è tutto incollato, non si può aprire, non si può cambiare neanche la memoria, perché è una cosa come un frigo, no? Nessuno vuole fare nulla. Quindi è diverso di una persona che ha utilizzato questo, e anche questo, grazie a Gabriele, è aperto completamente lì. Quello altro non si può. C'è una differenza. Molto perché ha cambiato che il goal e l'obiettivo è learning. C'è persone che pensano che è studiare. Non è studiare, è imparare. Se puoi studiare senza imparare nulla, è possibile. Quindi la intenzione è imparare. E imparare è una cosa che deve essere divertente. E questa non è una idea nuova, no? E ho messo qui due frasi, Benjamin Franklin, che non è una persona del nostro tempo. Lui diceva che è diverso se insina, se teach.
insegni, forse si può ricordare, no? Però se sono involto, I learn. Quindi l'intenzione non è insegnare, è imparare, è diverso. E anche Richard Feynman, che è un famosissimo fisicista, è anche pedagogo. Lui anche diceva questo, la forma di imparare deve trovare la forma disciplinare per imparare, l'intenzione è questa. Per risolvere questo, in Cambridge un gruppo di persone, 4 persone, hanno creato The Raspberry Foundation per provare a presentare una soluzione per questo. Quindi questo è il hackeamento che loro hanno fatto. Loro hanno iniziato a fare questo nel 2009, questo è il gruppo di persone, qualcuno viene a parlare del Raspberry sempre che c'è qualcosa, e la intenzione era giustamente questa, di promuovere gli studi di computer science in ragazzi a high school, prima di andare all'università, perché quando loro vanno all'università forse il livello è meglio. Aveva 4 punti, deve essere divertente, deve essere hackeabile, programmabile, deve essere economico. La intenzione era $25, loro erano arrivati a 35, va bene. E deve essere una cosa robusta, se mette la camicia e vai, non si distrugge. Mette questo, prende qualcuno logo, vai e continua a funzionare, non fragile. Il risultato è che sono arrivato è il Raspberry. Questo qui è il Raspberry 1, è veramente un computer. Qui c'è il power, qui è la parte per monitor, c'è rete, USB, qui è audio, e c'è GPIO anche, che loro hanno cambiato. Questo qui è la schedina come un hard disk. Questo è il risultato finale. È come il Commodore in certo senso, perché non è anche con una box, è aperto, quindi già è aperto può fare qualcosa. Non c'è una definizione prefatta, tu puoi fare qualcosa che vuoi, è un computer, fa qualcosa che vuoi. E no, questa questione che si domanda se si può chiudere, tu puoi fare un progetto che non ha anche bisogno di chiudere quello, quindi puoi lasciare aperto e fare quello che vuoi. Questo ha portato di volta, in tante scuole hanno iniziato a utilizzare il Raspberry e porta nuovamente la curiosità, perché ogni persona che guarda questo, guarda che bellino, viene a fare domande, e sono adulti. Quando sono ragazzini vuole fare tutto, anche distruggere, per vuole imparare. Questo sono qualcuno progetto che ho portato qui per rappresentare. Progetto interessante, questo qui dentro di questa scatola, che è una scatola di titanio, c'è un Raspberry. Questo è un progetto che NASA ha fatto che si chiama AstroPi. Questo è in orbita e loro hanno promosso questo con high school. Quindi quando questo Raspberry è vicino a casa tua, se in orbita o non nella Terra, se tu è entrato qui e hai fatto un registro, puoi sapere che in questo momento questo satellite con Raspberry è qui in Italia. Qui è un progetto per fare Wikipedia offline. Loro hanno messo Wikipedia dentro qui e portato in scuola in regioni che non c'è accesso a internet e tutta la scuola utilizza questo come un server di accesso per imparare, per iniziare a programmare Python, qualcosa con Wikipedia installato. È Rachel Pi, progetto interessante. Qui è per controllare un drone. C'è un GPIO in Raspberry che si fa il controllo di in-out e si può programmare qualcosa che vuoi. Questo che è un progetto con Raspberry è qui e il Raspberry fa il controllo dei 4 motori del drone. Qui è lo schema, in internet si può fare, non è complesso, si fa un download di questo, non ha bisogno di avere conoscenza di elettronica per fare questo prima. Python sì per fare la parte di programmazione, però la parte di elettronica è semplice. E qui è una stazione meteorologica che loro hanno inviato a ogni scuola negli Stati Uniti per fare controllo climatico. No? Dopo loro prende tutte queste informazioni per fare un database centrale. È interessante anche. E una cosa di Raspberry, oggi se tu vai in internet per fare ricerca di SBC, che è Small Board Computer, che è un Raspberry, c'è Raspberry e c'è tante altre aziende che fa.
Però se c'è tanti così, perché Raspberry? La questione del Raspberry è la comunità. Se vuoi fare un progetto, qualcuna persona già ha fatto. Se vuoi creare una cosa, è più facile di trovare aiuto per conto della comunità. E questa comunità ha creato altre board che sono chiamate hats, perché se poi su Raspberry, qui come questa qui, che c'è un monitor, quindi si può aggiungere, c'è Raspberry qui e si può aggiungere un'altra qui. Quindi si può fare tante robe. Si può lavorare anche Raspberry e Arduino, che le persone pensano che Arduino e Raspberry sono la stessa cosa. Arduino è più per automazione e Raspberry è un computer. Si può lavorare utilizzando Raspberry insieme a Arduino. E oggi è in tutti i luoghi. Ogni volta c'è magazine parlando di qualcuno progetto di Raspberry. C'è anche in series, nella TV e principalmente nella scuola. Nella scuola ogni logo c'è questo. Perché è più facile, invece di comprare un computer nella scuola, una di queste è $35, invece di comprare uno con, non so, 600 o 1000, è più facile da fare. E è un computer normale. Ogni di questo qui è un computer, c'è un Raspberry qui, quindi c'è una tastiera, un mouse, un monitor. Il computer non si può anche guardare perché è piccolo, è un Raspberry. Fino al 2015 aveva 7 milioni di unità sold. E loro, a parte questo, fa una parte di funding educazionale anche, quindi c'è un ritorno perché la Raspberry Foundation è una charitable foundation, quindi non è visa il lucro, no? Quindi loro fanno un ritorno di questo, soldi che vendono alla comunità. È chiaro che questa non è una proposta per risolvere tutto il problema che c'è nell'educazione, questa è una discussione troppo profonda e la intenzione non è questa. Però in un certo senso il cambiamento che si può fare, il Raspberry ha tentato da fare. E il Raspberry Pi, che c'è in questa scatolina? Software che si può usare, Unix, e ho sentito che si può installare i Windows anche, io non ho provato questo perché non c'è perché. La installazione del Linux, la più utilizzata è Raspbian, che è basata in Debian, è un Debian. Si può utilizzare Arch, c'è una versione per Arch, però come è un ARM, non è un Intel, è un ARM, si deve compilare tutti i pacchetti per ARM. Quindi non è se si va a installare un Debian, c'è 10 minuti? Se va a installare un Debian normale non funziona, deve essere compilato. Però anche FreeBSD, Gentoo, qualcuno di questo. La installazione è più semplice che fare l'installazione di un Linux normale. La verità, per fare l'installazione del Raspbian, tu fai il download di un'immagine zip, scompacta questa immagine, utilizza in Linux con DD apre questa immagine nella scatola, quindi non è installazione, la installazione già è fatta in questa immagine, mette lì e funziona. Per informazione, il sito ufficiale raspberrypi.org, se va lì c'è tutta la documentazione, si fa l'installazione in 10 minuti, meno che questo. La configurazione è solo fare sudo raspi config per cambiamento di hostname, SSH, server, tutto tramite questo qui. Però è anche un Linux normale, quindi si può entrare nel file di configurazione e cambiare manualmente. Questa è una tool per facilitare, però. E il hardware, abbiamo fatto una comparazione tra Raspberry 1 e Raspberry 2. La data di release e il prezzo che è, la memoria qui è cambiato principalmente a 1512 a 1 giga, qui è un monocore, quindi solo un core, qui è un quad core, qui c'è 3 Raspberry 2, questo qui è un Raspberry 3, che anche continua ad essere un quad core. E il cambiamento del Raspberry 2 per Raspberry 3 non è andato così troppo forte come il cambiamento del Raspberry 1 per Raspberry 2. Il Raspberry 3 è bello perché c'è wireless on board, il Raspberry 2 non c'è. Però è chiaro, il prezzo è uguale, quindi se va a comprare oggi compro un Raspberry 3 perché è più avanzato. Qui c'è un Raspberry per guardare qual è il modello del Raspberry, hanno fatto revisione con la PCB, no? Quindi qui dentro si può guardare, c'è questa tabella,
per sapere qual è il modello specifico che si vuole comprare. Queste informazioni sempre in raspberrypi.org. Benchmark che abbiamo fatto, questo benchmark che facciamo secondo quanto è normale, no? Con ZK, buoni e dopo il benchmark di Postgres. Per guardare in-out con disco, stream scaling con memoria e anche come Postgres va a lavorare qui. Se qualcuno di voi ha già fatto, è un'idea generale. Qui c'è la comparazione tra tutte e due, Raspberry 1, Raspberry 2. Scusa per andare così veloce perché non c'è tempo, sembra. Qui la comparazione tra la CPU, la memoria ha cambiato tanto, è la doppia, il disco abbiamo utilizzato la stessa scheda, per non avere nulla di comparazione, una scheda meglio che l'altra, quindi la stessa scheda. Sistema operativo lo stesso, Postgres 9.4, lo stesso in tutti e due. Quindi è cambiato la CPU e la memoria. Qui si può guardare, qui è reading, Raspberry 1, Raspberry 2. Quindi si compara questa parte che è di reading speed, qui só c'è uno perché è un core, solo uno core. Qui sono quad core. E abbiamo fatto con XFS nella partizione e con XT4. Se guarda la schedina è 32 MB per secondo. Arriva lì forse a 23, va bene. E può guardare che il risultato è simile a tutti e due. Qui è solo in-out del disco. Come lo stesso disco il risultato è uguale. La differenza è che è il numero di core, che si può fare con concorrenza perché è un quad core. La stessa cosa con writing, anche arriva lì per writing a 7,5 MB per secondo, qui lo stesso perché è la stessa scheda, quindi è un risultato aspettato. Qui inizia a cambiare un po'. ZK aveva anche la stessa scheda, quindi arriva lì 19 MB per secondo. Qui il cambiamento della CPU, questo stream access è il link di accesso tra il processore che va alla memoria. Qui c'è un cambiamento perché qui è solo un core, quindi arriva lì 300 MB per secondo. Qui già c'è un utilizzo di thread che sono quad core, è una cosa più, un sviluppo più costante, no? Scusa. Quella comparazione di Postgres, fare test di Postgres. Questo test di Postgres è in memoria, questo è in disco. Il numero è troppo diverso, Raspberry 1 e Raspberry 2, quindi non si può comparare, è cambiato tutto. Anche qui, e ricordi che è lo stesso disco, però il cambiamento è molto meglio. Però se non si compara Raspberry con un computer normale non si sa come Raspberry funziona. Abbiamo fatto una comparazione del Raspberry 2 con un server, veramente un server che un cliente nostro utilizza. Quindi qui è la differenza, il Raspberry 2 e questo Real Server. Invece di avere solo quad core, questa configurazione di 1 giga, questo serve un octa-core di 64 bit e c'è 128 giga. La differenza è qui, per fare un disclaimer, quando abbiamo fatto questo benchmark, questo server non aveva un disco. Quindi loro hanno preso un disco che era lì, no? Fa con questo disco. Questo disco è un disco normale che si può mettere al tuo desktop a casa, che è 15K RPM, ha fatto in RAID 1, è un disco esterno, solo di 130 giga. E qui c'è questo disclaimer, questo disco non è per andare in produzione, questo è un bottleneck, certo. E dopo c'è il risultato. Qui è più la dimensione, no? Qui va a 25 MB per secondo, qui è 250 MB per secondo. Lo stesso, Raspberry 2 e qui è questo octa-core. È troppo diverso. Abbiamo fatto anche la stessa, no? Con XT4 e XFS. Il risultato qui è più aspettabile. Anche qui con ZK. Qui è un SSD, quando continua normale è un SSD. Qui è un disco meccanico, quindi c'è una caduta, però anche arriva troppo che l'altro.
E questo qui è il numero di thread per core. Anche questo quebra è una cosa normale, però se deve guardare il thread arriva troppo alto in comparazione con questo qui del Raspberry. E il test del Postgre, questa è la parte interessante. Questo qui è il Raspberry, questo è il server. Con questo disco, questo test è in disco. Quindi se tu fai una comparazione di questo server con il Raspberry è andato molto meglio che il server. Quindi tu dici, ok, compro un Raspberry, metto lì all'azienda e inizio a lavorare. Questo disco è un disco di Kinder Ovo, non è la stessa cosa. Dopo abbiamo cambiato il disco, abbiamo messo lì un SSD con 5 channel, un disco normale. Questo qui è il risultato dopo che il disco è stato cambiato, è diverso. Quindi Raspberry è una cosa bellina, però non si può mettere in produzione. E anche qui, questo è il risultato giallo e dopo abbiamo cambiato il disco. Sì. Si può mettere in produzione, dipende dalla cosa. Sì. Sì. No, oggi c'è anche VPS provider come DigitalOcean, che loro hanno iniziato a fare bare metal con Raspberry. E funziona. Dipende di che cosa va a fare, non deve essere dimensionato, però sì, grazie. Può mettere in produzione, bravo. In cluster. Qui Postgres e Raspberry. Perché Postgres per Education? Se ritorna aquela parte iniziale di educazione, anche se va a Computer Science, la parte di database è un'area in Computer Science che è meno conosciuta. Le ragazzine quando si domandano loro vogliono andare a fare sviluppo, non c'è una conoscenza così di database. E per evitare un tipo di discussione come questa che ho già sentito tante volte, però io ho bisogno veramente di un database. E le persone, sì, però mette qualcosa lì che va bene. Per evitare questo tipo di discussione abbiamo iniziato questo progetto educazionale. Qui è l'intenzione iniziale educazionale, per portare alla scuola, portare al liceo, per le persone iniziare a avere conoscenza di Linux e conoscenza di Postgres. Qui è per fare una comparazione con quello grafico iniziale del campo di STEAM, Science, Technology, Engineering and Math. Questa è la parte di Computer Science. Se prende questa parte e fa una divisione, la parte del database è solo 2% e la parte di sviluppo è la più grossa. Chiaro, è normale. Finito. Per conto di questo abbiamo fatto PG Bramble. Bramble in italiano penso che è arbusto, una cosa così. Per l'intenzione di avere questo cluster con Raspberry. E perché fare Learning Postgre? Per imparare Postgre e per mettere database nella scuola. È chiaro che se vuoi fare un personal server a casa vostra, se può fare, funziona e si può lasciare lì normale. E anche organizza un po'. La specificazione di questo progetto, abbiamo fatto l'installazione di un master. C'è un master qui con Streamer Replication in questo standby funzionante. Funziona Lorenzo, vero? Abbiamo fatto un workshop ieri per guardare questo che funziona. Questo c'è un server di backup con Barman e qui è un web app con Nginx. Funziona. Installa tutto lì, è tutto che abbiamo installato. E con tutto questo automatizzato, abbiamo fatto automazione con Ansible. Quindi in quello repositorio in GitHub c'è un playbook con Ansible per funzionare con qualcuno computer. Abbiamo utilizzato per Raspberry, però se fa il download si può guardare come funziona e funziona normale. Qui è il costo di questo. Questo si fa oggi con Raspberry 3 per meno di $300. E questo, esatto, con hub, tutto normale. È il che abbiamo spento lì. Quindi c'è la parte di dettaglio. Dopo questi slide, se vuole guardare con più dettaglio, invia l'indirizzo. Alla fine ho dato €300, però va anche così con dollari. La tecnologia coinvolta, Linux, Postgre, Barman, Nginx, è tutto automatizzato con Ansible. L'applicazione che le vuoi, perché con Nginx mette Flask, Ruby, non importa, funziona tutto. Qui è un diagramma con le replicazioni funzionanti.
qui con Barman e l'applicazione. Postgre no Raspberry Pi, come si installa? Normale, Raspberry è un computer, come si installa Postgre, come si installa in ogni luogo. La differenza è che deve essere compilato per ARM. Quindi se si utilizza Raspbian, la versione che c'è più aggiornata in repositorio di Raspbian è la 9.4. La 9.5 non è ancora arrivata lì al repositorio di Raspbian. Se vuoi fare, si può fare e si compila. Per compilare il Postgre in Raspberry 1 ha bisogno tra 4 e 8 ore per fare la compilazione. Con Raspberry 2 ore si compila. E le istruzioni sono tutte qui. Queste istruzioni sono anche nel nostro blog di Raspberry, se vuoi qualcuno fare per guardare. Qui è il tempo che ha bisogno, alla fine sono 2 ore così. La configurazione è la stessa, tutti uguali con postgre.com in PGHBA, e l'automazione, come avevo detto prima, in questo repositorio in GitHub, è tutto lì e fa da solo. Aspettavo di avere tempo per fare un demo, non c'è, grazie. Conclusions. Raspberry Pi già è ora in scuola, già è lì, quindi potremmo utilizzare questo potenziale educazionale per mettere Postgre nella scuola, quindi il ragazzino finisce lì già sapendo come Postgre e database. E una chiamata a tutti voi, fa il vostro progetto, mette Postgre in questo progetto, share the results con la comunità e be part of the community and have fun, enjoy, goditi. Grazie a tutti. Appena iniziata la pausa caffè fuori, quindi si sente. Se avete delle domande al volo, arrivo, ti rispondi lì. Sì. Grazie. No, solo un'informazione. L'ho trovato molto interessante come mai purtroppo è stato fatto prima il workshop ieri e oggi questa introduzione interessantissima. Perché forse sarebbe stato più comodo il contrario, così credo che almeno io e magari qualcun altro avremmo partecipato forse al workshop. Grazie. Per la questione organizzazionale non è stato possibile fare questo qui ieri e cambiare la istanza per fare questo. Sì, la prossima volta, sì. Gabriele. Infatti è il problema per cui abbiamo 17 persone a fare il manager. No, Colpa tua. sì, però, sì. Sì. Grazie. Altre domande? Ma io sono una curiosità, tu avevi tra i vari progetti che venivano fatti con... scusa. Tra i vari progetti che avevi citato fatti con Raspberry ce n'era uno legato alla realizzazione di una stazione meteo. E hai altre informazioni riguardo? Cioè, perché sembra interessante come cosa. È un progetto aperto, si può guardare tutto come è stato fatto, la tecnologia del database che è stato utilizzato lì, io non voglio fare perché disfortunatamente non è andato Postgres, però c'è lì se va a raspberry.org, è tutti utilizzato e anche il sito dove loro hanno messo tutta la medizione. Perché l'intenzione è questo cambiamento climatico, no? Quindi loro hanno iniziato a fare questa misurazione in tutti gli stati negli Stati Uniti per guardare se ha veramente un cambiamento, che è successo con questo cambiamento climatico. E questi dati sono pubblici. Quindi se va a raspberry.org si può guardare lì come è fatto e anche arrivare ai risultati finali. Sì. Altre? Ok. Quando installi 4 Raspberry, che parti? Stavo pensando a farglielo fare a mio nipotino, quindi, capito? Lui, come minimo, vuole partire immediatamente con il desktop di ciascuno dei 4, no? Quindi esiste anche un abbino per riuscire a fare lo switch dei desktop per andare su ogni Raspberry, no? Allora, quando installi il Raspberry, ok? Prima cosa che fai, soprattutto se sei bambino, hai il desktop.
Ok, quindi se io glieli metto tutti e 4 collegati e gli dico vai in SSH, mi manda... Ok. Esiste anche un abbino da prendere o qualche cosa del genere per avere uno switch? Mi ricordo all'epoca che c'erano gli switch dei desktop. Ci sono degli switch hardware per fare questo. Attacchi il monitor, tastiera, dipende. Pensavo che era tutto portatile. Sì, sono piccini così, come dimensioni, costo dipende. Sì, però è l'unico. Sì. È tipo un hub video. Ha fatto tutto. No, aspetta, c'è questo. Ah, qui. Questo. Il numero di board che c'è, questo hat, oggi è enorme. C'è, come abbiamo detto, no? Quello lì è un monitor, che è un'altra board che tu metti lì. E c'è anche board di tablet fatta per raggiungere Raspberry. Quindi se inizia a fare una ricerca c'è tante cose che si può fare. Però se prende solo uno a lui inizia a lavorare, prende un secondo e inizia a imparare SSH, impara velocissimo. Sì, funziona. A posto. Bene. Potete assediare Rubens durante la pausa caffè. Grazie. Grazie.